Da Radio Stelio Capocchia, la canzone originale di Jack Capocchia, molto poetica, molto grammatica, molto malinconica. Lo stiamo dire di facendosi alla cultura dei poeti maledetti della Francia di fine ottocento, che si rifà un po' all'alba cross di Charles Baudelaire. «Nene, nene, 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 sto sempre con l'uccello in mano, un tempo volava come un gabbiano, ma chi sei ora? Flu, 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 e adesso in posizione così stupina, neanche un bel culetto più ti attira, tu sei un perdente ormai». Come c'è l'alba, c'è il tramonto nella vita, che adesso sembra così palca e già finita, ma forse tu rinascerai con una pillola blu o rosa o forse altro. Adesso sono disseso sul divano, sono lì che guardo un porno contro mano, sono un perdente ormai. Il vero dramma di ogni uomo è quando non funziona il bacchettone, neanche più il culone della bosca, ti fa effetto e metti il sospensorio e ciò che avvenisce di più. «Vedo donzella e sfalfallare nel vento, occupo il signore un po' arrapate dal tempo, prendo le ciali se mi riprendo in un momento, ma dove vai? Si vieni qua, vieni via con me, donzella mia, ce la farò, ce la farò, ce la farò». «I migliori anni della vostra vita!»